5 4 3 2 1 vai destra più più per tornantone sinistro 30 sinistra 4 e destra 4 30 sinistra 2 e tornante destro occhio all'interno 30 destra 2 occhio all'interno in sinistra 4 30 accenno destro e sinistra 3 tieni 40 destra 3 apre 3 apre 20 sinistra 2 in destra 2 per sinistra 3 3 20 alla legna sinistra 3 lunga 3 lunga 70 destri per sinistra 4 4 20 sinistra 4 meno in destra 3 chiude in sinistra 5 40 sinistra 2 in destra 3 70 sinistri alla montagna destra 3 occhio all'interno per sinistra 2 tieni 2 tieni 30 e destra 2 occhio all'interno 100 in traiettoria sinistra destra e subito tornante sinistro 30 sinistra 4 in destra 4 per sinistra 3 tieni interno e subito tornante destro 30 destra 4 per sinistra 4 meno per alla zebra ritarda sinistra 2 tieni 50 a rail destra 4 50 destra 3 chiude su ponte 70 salta sinistra 4 meno meno tieni in destra 3 meno meno in sinistra 2 lunga 2 lunga in destra 3 occhio all'interno 30 sinistra 4 meno in destra 3 in sinistra 4 vai 4 vai 30 sinistra 4 30 sinistra meno meno e subito destra 4 occhio all'interno 30 sinistra 3 ritarda al bivio 100 sinistra 4 in destra 4 sinistra 4 in destra 4 e alla casa sinistra 3 no no 3 no no 20 destra 3 sudosso 3 sudosso 50 tornantone sinistro 50 alla legna destra 4 destra 4 50 e ancora destra 4 50 e a rail destra 3 meno 3 meno 100 scivola sinistra 3 occhio all'interno 3 occhio all'interno e destra 4 lunga 4 lunga 20 destra 3 in due tempi lungo il primo 1 2 50 vai happy salta il tornantone sinistro occhio all'interno 100 tornante sinistro apre sinistro apre occhio all'interno per ritarda destra 3 lunga gira 100 alla legna sinistra 4 in destra 4 in destra 4 per destra 4 40 a rosso destra 4 50 e a rosso sinistra 2 sinistra 2 30 destra 3 30 e ancora destra 3 tieni 3 tieni 50 al rail destra più 30 sinistra 2 2 50 destra meno e attenzione e attenzione inversione destra stai largo stai largo bravo manu per sinistra più 50 sinistra più e attenzione 20 destra 2 30 2 30 sinistra 3 occhio all'interno tieni 40 sinistra 40 sinistri e destra 3 in sinistra 4 vai 100 sinistri destra più 30 sinistra 4 meno meno lunga 4 meno meno lunga per destra alla legna destra che diventa 3 destra di 23 in sinistra 4 in sinistra 4 in destra 4 60 accenno sinistro 40 sinistra 4 più più 4 più più 30 destra 3 30 sinistra più 50 e sinistra più 70 vista 70 più 20 e destra più per sinistra più 150 alle piante destra 3 lunga diventa sinistra 4 destra 3 che diventa sinistra 4 70 a vista sinistra 4 vai 70 a vista destra 4 70 sinistra 3 lunga tieni 3 lunga tieni 50 allo slargo destra 3 più lunga su dosso 3 più lunga su dosso 50 destra 4 70 ai pini sinistra 3 meno 3 meno 30 sinistra 4 meno e subito destra 3 meno meno subito destra 3 meno meno 70 alla gomma sinistra 3 lunga tieni sinistra 3 lunga tieni 30 e a fine muro destra 3 più tieni 50 sinistra 4 meno meno tieni 30 destra 3 meno in sinistra 3 lunga occhi all'interno chiude in sinistra 3 lunga occhi all'interno chiude 20 sinistra più più 100 destra 4 apre 100 100 shikan entra a destra entra a destra entra a destra e ritarda alla destra 3 lunga 150 sinistra 4 70 ai pini destra 4 meno e subito destra 3 in due tempi destra 3 in due tempi sinistra 3 per molta attenzione destra meno meno e subito tornante sinistro 50 50 destra meno e subito tornante destro per sinistra 3 per destra 3 occhi all'interno per sinistra 3 100 a vista 100 a vista ai cartelli destra 3 meno occhio sporco per sinistra 4 in destra 4 meno apre 100 destra 3 meno 3 meno e subito sinistra 3 3 meno e subito sinistra 3 50 destra 4 lunga e subito arre il sinistra 2 arre il sinistra 2 30 destra 4 destra 4 destra 4 30 e al muro sinistra 3 e subito destra 4 in sinistra 4 50 destri ai cartelli destra 3 meno meno 3 meno meno 50 e arre il sinistra 4 meno 4 meno e subito tornante sinistro 20 destra 3 destra 3 destra 3 sinistra 3 più più 20 sinistra 3 e subito tornante destro 70 tornante sinistro e subito 20 va via va via con quella macchina lì 20 sinistra 5 attenzione 30 destra 3 in sinistra 5 50 e sinistra 3 meno lunga in due tempi bacca puttana Uga in due tempi chiude la fine per tormante destro tormante destro 50 cazzo vai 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 parca listra qua con